Bismillahirrahmanirrahim, la lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, la pace e la benedizione siano sul profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e su tutti i profeti e messaggeri che lo hanno preceduto. Cari fratelli e sorelle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Giovani guide vi dà il benvenuti a questo nuovo video sulla Aqidah, ovvero i pilastri della fede. Grazie ad Allah subhanahu wa ta'ala abbiamo parlato del primo pilastro che è Allah subhanahu wa ta'ala, credere in Allah e cosa consiste credere in Allah. Abbiamo parlato del credere negli angeli e chi sono queste straordinarie creature e da cosa sono state create. Poi abbiamo parlato dei libri, quali sono questi libri in cui deve credere un musulmano e perché Allah subhanahu wa ta'ala ha fatto scendere questi libri. E adesso abbiamo intrapreso settimana scorsa, nei precedenti video, abbiamo cominciato a parlare della fede nei messaggeri e nei profeti. Cosa vuol dire credere nei messaggeri? Cosa vuol dire credere nei profeti? Che differenza c'è tra messaggero e profeta, ovvero Nabi e Rasul? Nel precedente video abbiamo parlato del messaggio principale di tutti i messaggeri, di tutti i profeti. E abbiamo detto che il messaggio principale per cui Allah subhanahu wa ta'ala ha inviato i messaggeri è quello di adorare Allah senza associare a Lui nessun Dio. E abbiamo parlato dell'importanza del Tawhid, ovvero dell'importanza del dire La ilaha illallah, e abbiamo parlato della gravità e della pericolosità del cadere nel politeismo e abbiamo visto alcuni tipi di politeismo. I messaggeri e i profeti sono esseri umani come noi, sono persone che sono state scelte da chi? Da Allah subhanahu wa ta'ala, al fine di mostrarci come ci dobbiamo avvicinare ad Allah. Loro ci hanno tracciato la via verso Allah subhanahu wa ta'ala. Io dico sempre una parola: se Adam alayhi salam è uscito dal paradiso, è arrivato Muhammad sallallahu alaihi wasallam per reindirizzarci verso il paradiso, ovvero per farci capire qual è la retta via e chi lo segue è quella la strada al fine di andare in paradiso. Quindi i messaggeri, i profeti sono esseri umani scelti da Allah subhanahu wa ta'ala al fine di mostrare agli esseri umani, ovvero a noi, che è Allah subhanahu wa ta'ala e come ci possiamo avvicinare ad Allah subhanahu wa ta'ala. Questo era il principale messaggio di tutti i profeti e i messaggeri. Chi è stato il primo messaggero? Il primo messaggero è stato Nuh alayhi salam. Ha detto Allah subhanahu wa ta'ala in Surat Nisa, Surat le donne, verso numero 163. Dice Allah: in verità noi abbiamo dato la rivelazione a te, vuol dire abbiamo dato la rivelazione a te, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, come l'abbiamo data a Nuh, e ai profeti che lo seguirono. Quindi Nuh è stato il primo, poi lo seguirono altri messaggeri. Quindi il primo messaggero, dicono i sapienti che il primo messaggero è Nuh. C'è un'altra prova oltre questa ayah, fratello Yunus? Sì. È stato riportato nel hadith che il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto che nel giorno del giudizio, quando le persone saranno ferme sulla terra in cui Allah subhanahu wa ta'ala ci giudicherà, talmente vedremo delle cose che ci impauriranno e impauriranno le persone che non avranno messo in pratica ciò che Allah subhanahu wa ta'ala gli ha detto, e talmente sarà pesante per noi quel giorno, perché il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha riportato che il sole sarà sopra le nostre teste, il sole che adesso è più di 150 quasi 150 milioni di chilometri lontano dalla terra. Nonostante ciò d'estate sentiamo il suo calore e soffriamo di questo caldo e non lo sopportiamo. Figuriamoci quando il sole sarà sopra le nostre teste, tanto che alcuni suderanno e il sudore arriverà alle caviglie, alcuni alle ginocchia, alcuni all'ombelico, altri saranno sommersi dal sudore in base ai loro peccati. In questo duro giorno in cui le persone avranno sulle loro spalle i peccati, in questo giorno Allah subhanahu wa ta'ala ci farà attendere sulla terra del giudizio. Questo giorno durerà, prima che Allah ci iniziasse a giudicare, 50.000 anni, come ha riportato Allah nel Corano. Kana miqdaruhu 50.000 sana. Questo giorno durerà, il giorno del giudizio, durerà, prima che Allah ci inizi a giudicare, 50.000 anni. Sarà pesantissimo, sarà duro, ma non per i credenti.
non per i credenti. Poi inshallah quando parleremo del giorno del giudizio vi dirò perché. Lo sentiranno leggero i credenti che hanno creduto in Allah subhanahu wa ta'ala, che hanno creduto in queste cose di cui stiamo parlando. Il stare in tomba per il musulmano sarà come il tempo che passa tra la preghiera del Dhuhr e la preghiera dell'Asr, anche se sono passati miliardi di anni da quando uno è defunto. Ma se il credente ha creduto in Allah, ha pregato, ha digiunato, ha fatto quello che ha detto Allah, per lui stare in tomba sarà come il tempo che passa tra Salat Dhuhr e Salat al-Asr. Queste sono le parole del nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Invece chi è morto miscredente, che non crede in Allah, sentirà il tempo passare proprio com'è. Poi ne parleremo quando parleremo del giorno del giudizio, inshallah. Quindi nel giorno del giudizio sarà un giorno duro, lungo. Le persone cosa faranno? Andranno da chi? Da Edem. Al fine di fare che cosa? Al fine di chiedere a queste persone che sono state prescelte di Allah, che hanno un alto livello da Allah subhanahu wa ta'ala, che li ama Allah, perché Allah ama i profeti, ama i messaggeri. Allah non dà questo compito di portare il suo messaggio a persone che non ama e a persone che non lo obbediscono. No, i profeti e i messaggeri obbediscono ad Allah subhanahu wa ta'ala. Quindi le persone, i credenti, si indirizzeranno tutti verso Edem. Oh Edem, tu sei il nostro padre, tu sei la persona che Allah subhanahu wa ta'ala ha creato con le sue mani. Di a Allah di iniziare il giudizio. Non vedi quello che stiamo passando? Non vedi il calore, il sudore, non vedi la sofferenza di Allah subhanahu wa ta'ala di iniziare il giudizio, di iniziare a giudicarci. Edem dirà nefsi, nefsi. In quel giorno lì nessuno potrà aiutare nessuno, tranne chi vorrà Allah subhanahu wa ta'ala per intercedere. Ognuno dirà nefsi, nefsi, ognuno penserà a se stesso. Quindi sappi, fratello o sorelle, che nessuno ti aiuterà nel giorno del giudizio, tranne ciò che hai fatto, per Allah subhanahu wa ta'ala. Non pensare che ti salveranno i genitori, o che ti salveranno gli amici, o che ti salverà il marito, o ti salveranno i figli. No, ognuno penserà a se stesso, tanto che la madre arriverà dal figlio e dirgli dammi delle mie hasanati, e dirà il figlio oh mamma, sto passando la tua stessa situazione, come posso darti dalle mie hasanat? Sì, questo è il giorno del giudizio, fratelli e sorelle. Edem dirà nefsi, nefsi, andate da Nuh. E tutte le persone si indirizzeranno verso Nuh. Oh Nuh, tu sei il primo messaggero, ed è questo a cui volevo arrivare. Tu sei stato il primo messaggero, non profeta. Sei stato il primo Rasul, sei stato il primo messaggero. Da qua i sapienti hanno detto che il primo messaggero è Nuh. Quindi io da musulmano credo fermamente che il primo messaggero che ha mandato Allah è Nuh. Il fratello Younes, ma noi sappiamo che prima di Nuh c'è stato Edem. Effettivamente, tra Edem e Nuh circa 1000 anni, come ha riportato Ibn Abbas, circa 1000 anni, tra la venuta di Edem e la venuta di Nuh. Ma che differenza c'è tra Edem? Noi sappiamo che Edem è un profeta, giusto fratelli e sorelle, perché Abu Dharr ha chiesto al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam se Edem è un profeta, e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto di sì, è un profeta, quindi Edem è un profeta, ma non un messaggero. Invece Nuh è un profeta e un messaggero. Dai, qua dobbiamo spiegare qual è la differenza tra profeta e messaggero. Profeta nel senso di Nabi, messaggero nel senso di Rasul. Ci sono varie opinioni dei sapienti, ma l'opinione migliore è che il profeta è colui, è una persona scelta da Allah, che gli ha rivelato una legge, una giurisprudenza, e non gli ha reso obbligatorio il divulgarla agli altri. Questo è il profeta. Profeta, una persona scelta da Allah che gli ha rivelato una legge, come adorare Allah, come pregare, come digiunare. Però lo fa lui. Si avvicina ad Allah tramite questa legge, per lui, senza avere l'obbligo di divulgarla ad altre persone. Questo è il profeta. Edem è stato un profeta. Ishaq è stato un profeta, Yaqub è stato un profeta, Ismail è stato un profeta, ok? Quindi hanno avuto una legge da Allah con cui loro adoravano Allah e mettevano in pratica ciò che gli ha detto Allah senza avere l'obbligo di chiamare le persone a quella legge. Questo è il profeta. E Edem è stato un profeta. Non ha avuto l'obbligo Edem di divulgare la legge.
Invece il messaggero no, il messaggero è una persona scelta da Allah, che Allah gli ha rivelato una legge, una giurisprudenza, ma che ha l'obbligo di divulgarla, che ha l'obbligo di chiamare le persone a questa legge. Questa è la differenza tra profeta e messaggero. Quindi diciamo profeta, una persona scelta da Allah, gli ha rivelato una legge ma non ha avuto l'obbligo di divulgare alle persone. Invece messaggero ha ricevuto una legge da parte di Allah ma ha avuto l'obbligo e gli ha ordinato Allah di divulgarla, di chiamare la gente a questa legge. Tipo Musa, che ha avuto la Taurà, la legge della Taurà, e ha dovuto chiamare gli ebrei a questa Taurà. Isa ha avuto l'Injil, il Vangelo, era obbligato a chiamare le persone al Vangelo, e così anche il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha avuto come legge il Corano e ha dovuto chiamare e divulgare questa legge tra i musulmani e gli esseri umani. Questa è la differenza tra profeta e messaggero. Quindi il primo profeta sulla faccia della terra è Adem, il primo messaggero Nuh. Questa è la differenza che c'è tra profeta e messaggero. Quindi noi crediamo fermamente che il primo messaggero è stato Nuh e l'ultimo messaggero è stato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Questa è una cosa molto importante, fratelli e sorelle, da credere in questo pilastro. Il primo Nuh, messaggero, e l'ultimo profeta e messaggero. L'ultimo profeta e messaggero è stato il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dice Allah in Surat I Confederati, versetto numero 40. Dice Allah: Muhammad non è padre di nessuno, sallallahu alaihi wasallam, fra i vostri uomini, bensì è il messaggero di Allah e il sigillo dei profeti. Il sigillo vuol dire l'ultimo profeta e messaggero che è venuto sulla faccia della terra. Quindi da qua capiamo che qualsiasi persona che dica dopo la morte del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che ci dica io sono un profeta o sono un messaggero, questo è un bugiardo. Questo è un bugiardo. E chi crede e dice fermamente col cuore che arriverà un messaggero dopo il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o arriverà un profeta dopo il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, questo diventa miscredente. Perché? Perché ha dato del bugiardo a chi? Ad Allah, e ha dato del bugiardo a chi? Al profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che ha descritto i profeti come una casa, una costruzione in cui manca un mattone. Ha detto sono io quel mattone mancante. Quando è arrivato lui si è completata la costruzione, non manca più un luogo vuoto dove porre un altro mattone. Quindi si è completata la costruzione dei profeti e dei messaggeri. Il primo messaggero Nuh, il primo profeta Adem, l'ultimo profeta e messaggero Muhammad sallallahu alaihi wasallam, senza ombra di dubbio. Nessun messaggero e nessun profeta arriverà dopo il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fratello Yunus, qua c'è una questione su cui dobbiamo uscirne fuori. Noi sappiamo che Gesù ritornerà sulla terra e Isa ritornerà sulla faccia della terra, perché sappiamo che non è morto, è in cielo, lo ha elevato Allah, e che prima della fine del mondo ritornerà sulla terra per uccidere il Dajjal, poi morirà una morte naturale come moriamo tutti noi. E noi sappiamo che Gesù è un profeta, è un messaggero, è uno dei migliori messaggeri. Come puoi dire che Muhammad sallallahu alaihi wasallam è l'ultimo messaggero, sigillo messaggero, e noi sappiamo che arriverà e riscenderà Gesù? Hanno detto i sapienti che Gesù, quando ritornerà, non ritornerà da profeta messaggero. La sua missione da profeta messaggero è finita. La sua missione da messaggero è finita quando è stato elevato al cielo, perché come sappiamo Gesù non è stato crocifisso, non è morto sul crocifisso. Come ha detto Allah nel Corano, وَمَا صَلَبُوهُ, non è stato crocifisso, وَمَا قَتَلُوهُ, e non è stato ucciso, وَلَكِنْ شُبِّهَ لَهُمْ, gli è apparso. Inshallah parleremo della storia di Gesù in dettaglio e daremo le prove che Gesù non è un Dio e non è un figlio di Dio, ma che Gesù ha sempre reputato ed è uno dei migliori messaggeri che ha mandato Allah subhanahu wa ta'ala ai figli di Israele. Gesù non è stato ucciso e non è stato crocifisso, ma colui che è stato crocifisso è
possiamo dire un sosia di Gesù, uno che somigliava a Gesù, ma non era Gesù. E non cominciare a dire ma come può essere che ci sia un sosia di Gesù, uno che assomiglia a Gesù. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Per coloro che credono in Allah questo non diventa difficile. Fratello e sorella, tu nel grembo di tua madre cos'eri? Eri uno spermatozoo che non si vede a occhio nudo. Chi ti ha dato la bocca? Chi ti ha formato? Chi ha fatto uscire da questo spermatozoo 2 mani, 2 piedi, una bocca, 2 occhi? Chi ha perfezionato la tua creazione dentro il grembo di tua madre? Allah. Come potrebbe essere per Allah difficile trasformare una persona che è già un essere umano nella somiglianza di Gesù? E quello è stato ucciso. Quello è stato ucciso perché Gesù, prima di essere ucciso, dicono alcuni sapienti, che ha riunito i suoi apostoli e ha detto: chi vuole prendere il mio posto, al fine di essere ucciso dagli ebrei che lo volevano uccidere, chi vuole prendere il mio posto sarà con me così in paradiso. Si è alzato un bambino per 3 volte finché Allah subhanahu wa ta'ala ha trasformato questo bambino nella somiglianza di Gesù. Gli ebrei hanno preso il bambino e l'hanno ucciso. Walakin shubbiha lahum, apparso e assomigliato a loro che hanno ucciso Gesù. Pensano di aver ucciso Gesù, non lo hanno ucciso. Barrafa'ahu ilay. Dov'è Gesù adesso? Allah subhanahu wa ta'ala lo ha fatto addormentare. Ha dormito Gesù, adesso non è sveglio Gesù. Ha fatto un sonno lungo, e Allah subhanahu wa ta'ala lo ha elevato dove? In cielo. E rimarrà lì in cielo ed è tuttora nel cielo. Poi, prima della fine del mondo, ritornerà Gesù. Ha detto il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: non arriverà l'ora, vuol dire non finirà il mondo, finché non vedrete 10 segni che vengono chiamati i segni grandi, alamat al-kubra. Non vedrete i 10 segni, tra cui il ritorno di Gesù. Quindi il ritorno di Gesù sulla faccia della terra è uno dei segni che dimostra che ormai l'ora si sta avvicinando. Si sta avvicinando. Ritornerà Gesù non in forma di, con il ruolo di profeta o messaggero, no, perché lui cosa farà? Seguirà la legge del profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, metterà in pratica il Corano, quindi seguirà la Sharia, la legge che ha tralasciato il nostro amato profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quindi Gesù non ritornerà da messaggero e non ritornerà da profeta, ma ritornerà da persona che ha una missione da compiere e vivrà sulla faccia della terra per 7 anni. Dicono i sapienti che è stato elevato all'età di 33 anni. Ritornerà sulla terra, vivrà per 7 anni, poi morirà all'età di 40 anni. Quindi da qua usciamo dalla questione che dopo il profeta Muhammad non c'è un altro messaggero. Primo messaggero, Nuh. L'ultimo messaggero sarà profeta, è stato il profeta Muhammad e dopo di lui non ci sarà nessun profeta e nessun messaggero. Ovviamente, fratelli e sorelle, sono stati inviati tantissimi profeti e messaggeri, che citeremo inshallah quant'è la quantità giusta, perché il profeta Muhammad ci ha informato della quantità giusta di profeti e messaggeri, sallallahu alaihi wasallam, ci ha informato della quantità precisa di profeti e messaggeri che Allah ci ha inviato. Tra questa grande quantità di profeti e messaggeri, Allah subhanahu wa ta'ala ha elevato 5 di loro, che vengono chiamati ulil azmi al-khams, che sono i più eccellenti, che hanno il grado più, perché Allah, fratelli e sorelle, crea ciò che vuole e sceglie. Allah crea ciò che vuole e poi sceglie dalle sue creazioni ciò che vuole. Allah ha creato gli angeli e ha scelto tra gli angeli il miglior angelo, Jibril. Allah subhanahu wa ta'ala ha creato la terra e ha reso come miglior posto sulla faccia della terra Mecca e ha immesso in Mecca il Masjid al-Haram, la sacra moschea. Chi prega in quella moschea 100.000 preghiere come ricompensa. Allah subhanahu wa ta'ala ha creato i mesi e ha scelto tra i mesi Ramadan e lo ha reso particolare anche come ricompensa. Allah ha creato i giorni e ha scelto Yawmul Jumu'ah, il venerdì. Allah ha creato gli esseri umani e ha scelto tra gli esseri umani i profeti e i messaggeri e ha scelto tra i messaggeri i 5 migliori messaggeri. Chi sono? Conta con me: Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Questi sono i migliori messaggeri che ha mandato Allah. Infatti sono quelli che sono stati citati più volte nel Corano.
Nuh, Musa, Ibrahim, Isa e Muhammad. In italiano Noè, Abramo, Mosè, Gesù e il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E tra questi 5 ha scelto 2, che sono i migliori tra questi 5, Ibrahim e Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ha scelto tra questi 2 il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, che è senza dubbio il migliore tra questi profeti. Chi è Nuh? A chi è stato inviato? Quanto ha vissuto? Chi è Mosè? Cosa sappiamo di questi profeti? Chi conosce Isa? Chi conosce Ibrahim? Cosa ha fatto Ibrahim? È stato lui che ha costruito la sacra moschea? Chi è il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Cosa ci sai dire di questo profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Questo inshallah cercheremo di dare degli piccoli spunti della vita di ognuno di questi messaggeri, di questi 5 messaggeri, molto brevemente al fine di conoscerli, perché è un nostro obbligo conoscerli per ciò che hanno fatto per questa religione, perché Allah subhanahu wa ta'ala nel Corano ha detto فَبِهُدَاهُمْ فَاقْتَدِهِ, vuol dire segui le loro orme, segui le loro guide. Barakallahu fikum, ci vediamo inshallah settimana prossima con la vita di questi messaggeri. Jazakumullahu khairan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.